Buongiorno a tutti e benvenuti a una nuova puntata di Pillole di Napoletano. Oggi, per la seconda puntata della nostra rubrica Pigliata Pillola, esamineremo il quesito di Domenico Lillo, che ci ha chiesto cosa significasse, da dove derivasse il termine tram a muro. Allora, tram a muro è uno dei neologismi compositi più moderni della lingua, uno tra i neologismi compositi più moderni della lingua napoletana, e indica semplicemente l'ascensore, in quanto è proprio la trasformazione del concetto del tram, quindi del movimento, però non più su rotaia, ma bensì appoggiato a un muro. Quindi tram a muro, un tram che si muove affiancando un muro, di conseguenza l'ascensore. Io lo ringrazio per aver posto la domanda, ringrazio voi come al solito per l'attenzione, vi rimando a una prossima puntata di Pillole di Napoletano e, come si dice sempre a Napoli, ciao Brim!